The Abruzzese dialect. Abruzzese. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Salute, buongiorno, buon nespro, buonasera, cervedem, scina, nona, per piacere, grazie, grazie assai, mi dispiace, mangina, diritta. Vocabulary. Roche, verde, giallo, arancione, blu, celeste, marrone, viola, bianco, rosa, nero, grigio, telefono, le chiavi, il letto, la casa, il gabinetto, la doccia, a dove stanno le valigie, il passaporto, la carta per pagare, il sapone, il rasore, il dentifricio, lo spazzolino per i denti, lo pettine, la spazzola per i capelli, l'asciugamano, lo coltello, la fircina, lo cucchiare, lo piatto, le bacchette cinese, la pignata, la Coca-Cola, lo tè, l'acqua, la birra, lo vino, lo latte, lo caffè, l'uovo, lo zucchero, lo burro, lo riso, lo pesce, l'aia, le patanelle fritte, la pizza, lo pane, lo mango, la banana, le mele, le pere, lo pumbelmo, lo limone, l'arancia, le miricole, l'uva, la lecina, le pommadori, l'urandinia, la carota, la cipolla, la coccia, la guancia, lo collo, le capille, l'orecchia, l'occhio, lo naso, la bocca, lo ginocchio, lo voto, lo spezzello, la cossa, lo piede, lo detone, lo dito, lo polso, lo braccio, la mano. Sample text. Un giorno lo vende della tramuntana e lo sole si stavano a fare un petto a petto e chiarlo più forte, quando a un certo punto passa uno in una mantella. Allora fece quello più forte, era quello che si fregava la mantella. Cominci lo vende che abbia soffiato, ma più o meno e più con lui si ficca dentro la mantella. Insomma, lo vende capisce e si arrende. Al momento dello sole, essa abbiaffa locale e così su Cristiano sarà dato per forza. A così per chiudere, la tramontana riconosce che lo sole è più forte di essa. Un giorno la tramontana e lo sole s'hanno messo a parlare per sapere chi era il più forte, quando hanno visto qualcuno che passava in una mantella in gol. Allora hanno deciso che era il più forte e chi riusciva a levare la mantella a quell'altro. Lo vende per prima ha cominciato a soffrire, con tutta la forza che teneva. Più soffrava e più quello si stringeva la mantella, fino a che alla fine lo vende l'ha andato a perdere. Lo sole pure allora ha cominciato a fare una luce che quello si è dovuto cacciare la veste. Allora la tramontana ha dovuto dire che lo sole era il più forte. Un giorno, con lo sole il lavoro stava a scostanare, chi di due teneva più forza. Non mi vede un viaggiatore che passava con una mantella abbutucchiata in gola. Allora se ne avevamo messo d'accordo che lo primo di esse che avesse riuscito a fargli levare la mantella da addosso, era lo più forte. Lavori si mettò a soffiare con tutta la forza che teneva in corpo, ma più soffiava e più il viaggiatore si arbutucchiava la mantella in gola. Allora, ma la povera Avoria a volte da lasciare perdere. Allora lo sole sciò e fareva così forte, forte assim, tanto che il viaggiatore si intrallevò la mantella d'addosso. L'Avoria accusciò fu costratta a riconoscere che lo sole aveva
lo più forte. Negli giorni 20 tramontana e sole s'appiccichirne, perché ognuno pretendeva di essere più forte d'altro. Poi a una certa vedirne nome, che gli vannanza tutta accappata. I venti e sole decidirne che più forte sarebbe stato guida, che riusciva a fare vai cappotto a dome. I venti cominciato a zoffiare una frega forte, ma più gli si zoffieva, più quell'altro si stringeva in de cappotto. A così i poveri venti s'avetta fermai a zoffiare. Dopo un pochi tempi, il sole comparette in gelo, il dome che sentiva caldo, se levette i cappotto. A così la tramontana avetta dice che il sole è più forte.